Ammetterete che Terra usava Bibi per distruggerci? Wow, avevate detto che era completamente pazza di Bibi, ma non che era... Il mondo dei cattivi mi pagherà una bella somma per questa pace, Titans! Terra, cosa succede? Stai andando via senza nemmeno dirmelo, è così, vero? Scusa, le cose si stanno facendo troppo impegnative tra noi. Bibi, aspetta! Volevo solo dirti... Vai a prenderla, tigre! Non te ne andare, Terra! Non puoi dirmi che non provi assolutamente niente per me! Vuoi sapere cosa provo? Va bene! Volevo solo dirti... Volevo solo dirti... Volevo solo dirti... E' pazzesco ma che cosa l'hai fatto? L'ho bandita in un'altra dimensione L'ho bandita in un'altra dimensione